che concludiamo la serata poetica che potremmo concludere con un pezzo chiamo Beka Matilde Rund lei è una tedesca quindi l'italo tedesca ha dedicato questa poesia al suo cuore e vediamo perché siamo molto curiosi perché io non l'abbiamo potuta ascoltare hai visto che qua non sono innamorata quando ci siamo conosciuti 5 anni fa ti ho detto subito che non volevo un online stand ma una relazione fissa unica tra te e me e non ero innamorata tu ci hai ripensato e sei tornato forse ti eri un po' innamorato col tempo ci siamo sempre più avvicinati di notte nel sonno sento le tue gambe che cercano le mie e non sono innamorata mi hai prestato cure amorevoli quando non sono stata bene e quando parcolando indorna all'isola del vostro mare profondo tu mi hai tolto gocce salate dal viso nemmeno allora ero innamorata e quando passeggiamo sul corso di sera tra l'acende e mi prendi per mano non sono innamorata di te o quando mi canti canzoni d'amore e ti accompagni con la chitarra neanche allora lo sono come in ogni momento della nostra vita insieme non mi sento innamorato di te perché io ti amo è passata la fase successiva di mi amorevoli per questo e quando ho detto questo ti amo e così ti amo quando l'altra Maria dei film ti sa no non mi metto piangere proprio ma no non mi metto